E' una delle voci più belle e apprezzate nel panorama della canzone napoletana. Di grande personalità e spessore artistico, riesce a far trasparire dalle sue interpretazioni le emozioni che appartengono al testo, passando con disinvoltura dalla dolcezza all'aggressività. Vincitrice per ben tre volte del Festival di Napoli, arreca fama internazionale alla melodia partenopea difendendo e tramandando un patrimonio artistico dal valore inestimabile. Donna meravigliosa e artista sopraffina, voce nobile per testi come Amaro e bene, Tusina Cosa Grande, Mirna Doris! Per Sergio, grande interprete dalla quale veramente ho potuto attingere tantissime cose sulla mia voce. Con Sergio abbiamo vinto un festival con una magnifica canzone che si chiamava, primo premio naturalmente, al Festival di Napoli, che si chiamava Due Giuramenti. Che molti di voi che hanno la mia età se la ricordano, quella che faceva due giuramenti, l'amore se l'ha portato a mare. Così quella lì, insomma, no? Con Sergio ho fatto tanta televisione, abbiamo fatto tanti festival. Ci siamo adorati, odiati, appiccicati. Principalmente quando mi chiamava in otto, per farmi sentire delle cose. Sergio era grande, ha lasciato un segno indelebile in quelli che volevano continuare con la canzone napoletana. Bisognava comunque avere qualcosa di Sergio Bruni. Tu sei una cosa grande, vabbè. La cosa che mi fa mi amora, la cosa che se tu guarda a me, me enamora così guardando a te. Voglio sapere una cosa da te, perché quando ti guarda a me, si puro tutto siente morire. Non mi dice no, e non mi fai capire, ma perché è digno. La cosa che mi amora così guardare, ma perché è digno. Lagostrumpirà conmi, non mi fai capire, senza perdere. Si, non sei se è un amore, come se tu sei se non sei, come se non hai già buito mai, non sei se è un amore, come se è un amore, come se è un amore. E dillo, la motà sola si poteva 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 E di grande